Ok, 8 andranno più che bene Finiamo l'esplorazione e prendiamo quelle bacche lì Eccole Ci mettiamo qua Ok, perfetto Nel frattempo zappiamo sull'albero Mi sta piacendo questa nuova vita Ho trovato Chester, ho trovato i pig, il pig king Ho trovato il... Ho trovato la palude Ecco i suoi ragni che rompono il cazzo Facciamoci i cazzi nostri Allora Devo trovare un altro po' di d'oro Perché devo creare subito, appena possibile Ehm... Come si chiama? Icebox Mi serve del legno È stupendo È stupendo È bellissimo Chester Cazzo sta... Eh, Chester Che fai tu? Problemi? Beh Mi serve una corda Ora va decisamente meglio È ancora più scuro del solito La notte adesso L'amera più chiara una volta Si vedeva anche in giro Ma se mi metto sulle luci Te scappano, vero? Sì Che palle Fatta apposta è fatta Addormendo, è di Chester Va Penso io a proteggerti Dai, su, giorno 5-3 ore per passavarte Guarda quanto tempo, guarda Non ho mai fatto la B, mai Non, non, non Weaponized bees Problemi? Vabbè Spacco, ti spacco Dai cazzo Dai cazzo quanto tempo Dai che voglio andare in giro Devo esplorare questa parte di isola Mi sa che qui c'è Ce n'è un altro Non so se ce ne sono altri passaggi qui È qui soprattutto Vabbè per il momento facciamo quello lì Facciamo quel giro lì E vediamo che ci esce Che vuoi? Beh Venga cazzo Allora Finiamo il nostro giro Sembra un'isoletta piuttosto tranquilla Giusto i ragni li sono lì Che potrebbero diventare regina ragno Però Se ne frega Alla fine li ammazziamo tutti Un altro nido di ragni Però è abbastanza lontano dai pig Ah c'è Una tomba Biglie Tieni Bacche No Non ho rischiato Allora Niente non ci sono strade Quindi vado sopra E continuo il cammino Sì Abbiamo E' Abbiamo Questa è Delle molle o dei piedi, cazzo? Allora Siamo arrivati alla prossima isola Vediamo cosa c'è C'è un'altra strada? Sì Ok, la visitiamo dopo Vediamo cosa c'è qui Pietre Allora, dato che ci sono delle pietre Non mi serve dell'oro Ma io devo fare pure una cosa La torcia Devo prendere del carbone Ma questi mi sembrano alberi abbastanza light Eh, vabbè, sì Me ne sono andato Volete bruciare? Ok Allora, uno Un'ora per bruciare? No È morto l'uccellino Sei Che palle Deve dare fuoco alla foresta Vabbè Challenge accepted Oh, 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 oh Ah va, ho acceso pure gli uccellini Eh vabbè, etto Star Ok Prendiamo anche la piuma va Serve sempre Sta finito essere Allora Oh per fortuna non è tanto grave Perfetto, allora Continuiamo la nostra ricerca dell'oro E se mi stabilissi qui Devo sbrigare che non c'è abbastanza rocce Ma porco Mi stabilirò Qui Ok Ok I'm so hungry Uno c'era lui Che palle Le rocce Nonna che palle Serio non c'è di stick Che palle Facciamo l'icebox Mashi Che poi non Le devo mettere subito qui in frigo Perché sennò si rovinano E dopo che si sono rovinati Semplicemente scendono Più lentamente nel frigo Giustamente Ha il suo senso Roasted berry Ok Mettiamo nel frigo Quindi ci dovrei mettere Queste no Dovrei mettere tutti gli utensili Che non si Che sono ancora al massimo Più o meno Così Ah anche i semi Quindi credo che dovrò fare più di un frigorifero Per tenere tutti gli oggetti Invece delle casse Insomma Facciamo che Ragazzi quando dovete fare Così queste cose Mettete che invece delle casse Ci inserite Ehm Il posto delle casse Il cibo lo mettete dentro i frigoriferi E' semplice Ci vuole un po' di più per costruirli Ma il late game ci se la fa Oh vedi Dovrebbe funzionare così Il carbone dovrebbe essere il fuel migliore Comunque Hai buon Exa mine It's looking at me Bellissimo I think that was starting to turn Ah è vero Devo sbrigare a mangiare le robe Oppure le cucino Sì facciamo che le cucino Così si risetta Allora Metto tutte carote Allora Ok vai Mi servono gli stecchini E mi devo pure sbrigare Guarda se ci sta uno stecchino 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 Sette rocce. Servono tre. Nove. Sette rocce. Sette rocce. Sette rocce. Scusate, i primi giorni è sempre così, la torera delle tue palle gonfie. Lo so. Lo so Mi servirà di legno Che sì Una ora per tagliare sti alberi però Madonna Ok Allora, facciamo la crockpot Prima che sia non si può fare più Ok Ah, però Servono due stecchini Ecco, uno Me ne manca uno Me ne manca uno, cazzo